Fino ad oggi le bonifiche militari non sono state fatte. Obbligavamo la difesa a fare delle bonifiche come se lì il giorno dopo venissero degli edifici residenziali. Quindi bonifiche molto difficili da fare, molto costose, ma il giorno dopo lì si bombardava ancora. Allora, io ho ritenuto opportuno dare dei criteri di caratterizzazione più bassi, che sono quelli delle zone industriali, così sarà possibile fare le bonifiche e il giorno dopo, ripeto, lì comunque si continuerà a bombardare. Ripeto, lì comunque si continuerà a bombardare.